A Natale, magari vengono il giorno di Natale, giusto? Sì, porti il panettone Eh, domani guarda Sì, domani Direi qua di fare foto e cose varie Domani domani Andiamo al panettone E a Paola veniamo al padone Andiamo al panettone E se è vero che se anche il problema ha dopo Qui con il zumo No, non ti senti il panettone Non ti senti che mi pute il divano Il divano, un pedazzo da qui E qui che non la voglia Adio